my friends. Today I'm with Denise. Hello. And with Edoardo, my first assistant. So, vediamo di che si tratta. I will explain everything in a little English and Italian, like always. Che cosa è successo, Denise? Allora, a me fa male tutto. Tutto. Ecco, cominciamo bene. Per tutto che cosa intendi? Cose principali? Zona lombare Sì? e cervicale. Cervicale, più un lato destro, sinistro, Entrambi. uguale. Lavoro molto in piedi, Sì. molto in una posizione standardizzata, tante ore in piedi, quindi spesso sforzo. A tutto fine questo giornata lato. senti che fa Sì. molto male. Ok. Sì. She feels some pain everywhere, so it's a wall condition where we will treat mainly the cervical spine and the lumbar area. Ok, facciamo solo un piccolo test, vieni un attimino in piedi. This is a lumbar test right here, ok? Allora ti puoi piegare in avanti piano piano dalla testa, come se esatto, se facessi a bending forward, benissimo. Puoi tornare su, perfetto, quindi io inizierò da questa parte. Bene, allora mettiamoci un attimo seduti. È la prima volta che fai questo tipo di trattamento? Sì. Ah, siamo spaventati? Un po'. It's a first time, so she's a little scared, but no worries, you will see it's not so. There is no pain, so very comfortable, non fa male niente, vedrai che è tutto molto delicato. Benissimo. Allora, cominciamo da qua. Più rilassata che puoi, Brava. Morbida. Benissimo, ferma. No, senza paura, tranquilla. Mhm. Brava. Fatto. Ci siamo? Perfetto. Scioccata? No. No. Non ci crediamo tanto. No, non fa We male. don't trust you. Ok. Vediamo il resto. Ok, ferma qui. Allora, dobbiamo fare una piccola differenza di approccio. Fai fare a me, Brava. Resta rilassatissima. Brava, morbida, morbida, morbida. Brava, tutto qua. Brava. Perfetto. Ci sei? Perfetto. Molto bene. Edoardo, mi prendi un pezzettino di carta che facciamo un attimo una tecnica? Grazie. Sì, devo fare una cosina in più qua. Da che lato senti più dolore? Questo. Questo qua, perfetto, grazie. Allora aspetta che facciamo due approcci diversi. Ferma qua. Ok, lascia fare a me, rilassata, brava. Resta peso morto, dondolando così. Benissimo, morbida morbida, brava, senza paura. Fatto, brava. Grazie. E adesso invece lavoriamo da questa parte. Morbida morbida, brava. Ok, un pochino più doloroso qui? Un pochino. Un pochino, sì, ci torneremo tra poco, was a little bit painful right here, but on the left side, and then we'll work more on the other position. Ok, pancia in su. Facciamo un piccolo check del bacino. Ok. Più o meno questa zona bassa è quella che ti dà dolore, vero? Più questo lato. Più da questo lato? Ok. Allora, cominciamo subito dal lato che poi risultava anche nel... Vedi cosa ha detto lei? Sentiva il dolore maggiormente sul lato sinistro, che era quello che avevamo visto nel test anche. Significa, ecco, senti? Appena lo tocchiamo qui sta per proprio per sbloccarsi Mi tutto. arrivano, come ti spiegavo l'altra volta, delle schicchere. Quindi come se fossero dei colpi di elettricità Sì, sì. all'improvviso, come delle coltellate nel punto. Sì. Ok. She has like if someone is eating the side with a knife because it's an electric pain. Allora, vediamo un attimo com'è la situazione. Ok. Lascia fare a me, Brava. Facile facile, ferma così. Rilassati, brava. Adesso lasciati cadere, morbida morbida. Perfetto, tutto qua. Bravissima. Fatto. Ci siamo? Benissimo. E adesso lavoreremo invece sulla parte bassa.
Aspettiamo qualche secondo, Edoardo, probabilmente abbiamo un blocco importante sul sacro, quindi dopo mi servirà un aiuto nel trattamento del sacro. There is a stuck sacrum right here behind, so we need to make a powerful technique. Forte. Rilassati. Ok, lascia cadere le gambe. Bravissima. Perfetto. Pancia in su. Molto bene. Mi blocchi lei da sotto le braccia? Certo. Tutto bene? Perfetto. Andiamo, Sì, chiaro. Ok, perfetto. Grazie, Edoardo. Well done. Avevi la sensazione quasi di camminare come se ci fosse un dislivello tu? Sì. Ok, perché c'era un blocco importante sull'anca. We have a stopped joint on the left hip. So let's check now the ankle. Ok. Eh sì, abbiamo un blocco. Allora. Fatto. Vieni Bea che intanto seguiamo un attimo anche i piedi. Morbida, morbida. Brava. Perfetto. Può andare già. Ok. Allora, facciamo una cosina. Adesso parte dorsale come la senti, Denise? Questa zona qua. Un pochino tirata, ti tira un Senti po'. un ok, Sì. some stiffness on the dorsal muscles. Partiamo da questa parte, tu rilassati, poi torneremo dal lato opposto. Morbida, morbida, fai fare a me giù le gambe. Brava, finito. Benissimo. Ancora una. Brava. Fa paura? No. Deve essere un po' tutto. Ok, brava. Sì, chiudiamo un attimo il discorso, poi più tardi passeremo dal lato opposto per vedere un attimo la lombare. Diamo il tempo ai muscoli di rilassare. I will check the other side for the lumbar spine and the other iliac bone further because I need now to release the muscle, so let's wait. Now I will just check the dorsal spine. Once again, relax. Good. Little more. Good. Relax. Perfect. Fair enough. Now take a moment to rest. Ci siamo? Respiriamo tranquilli, sta andando molto bene. Se hai domande puoi chiedere, Qualche dubbio, qualche cosa? No, qui ho sentito tanto. Forte che la... era bello, come se fosse Stop, qualcosa incastrato. esatto. Yes. Infatti mi sento come se hai sbloccato qualcosa. Ok. Sì, era tutto un insieme, perché prima siamo partiti dall'anca, bacino e poi ovviamente la colonna, ma è tutto un blocco legato, pensa perfino fino alla... il ginocchio era abbastanza libero, ma fino alla caviglia. Comunque il problema serio era tutto qua. Sì, l'ho sentito. Tutto. Questo può essere perché lavoro tante ore in piedi Sì, nella stessa e posizione. poi probabilmente tu hai anche poi compensato un po' con la colonna per difendere il punto, perché se ti fa male a sinistra ovviamente tu ti sposti a destra, però questo era bloccato da tempo, quindi è come se ti lo fossi portata, capito, a lungo. Comunque sta andando bene, infatti adesso aspetto anche di venire qua perché voglio vedere come procede. She felt a very strong feeling on the left hip because this hip was very stuck. Guarda, io farei così, noi adesso
Sblocchiamo anche l'altro lato e poi Andiamo di pulsante. perfetto. Mi serve uno sblocco grosso. Molto bene. Andremo Ok. adesso vedremo in che direzione, ma tu rilassati, morbida morbida, lascia tutto rilassato, brava, ferma, eccolo qui. Questa era quella che dava problemi da seduta. Hai visto che da seduta sì. c'era un po' di difficoltà. Sì. This technique was better after the other two techniques I made in the sitting position. So we are going well. Let's go ahead now, relax, don't help me. It's okay. Hai levati anche il giudizio tu? No. Ok. Hai un'ortopanoramica da qualche parte? Una lastra della bocca l'hai fatta? Sì. Ce l'hai, poi questa la vediamo perché Ok. non l'ho vista prima degli esami. Non è recentissima. E gli diamo un'occhiatina. Ok. Va bene. Edoardo, mi segni per favore sia il Certo. controllo dell'ortopanoramica sia dei denti del giudizio. I will check further the wisdom teeth and another RX to check the joint of the jaw. Ok. Thank you. I think we are ready to work on the lumbar. Turn this side, please. Ok. Vieni proprio stendi le gambe. Straighten your legs. Good. Don't help me. E andiamo. Brava. Lasciati cadere, morbida morbida. Brava. Perfetto. Face up. Benissimo. Allora, io faccio un piccolo controllo sull'ilieco e poi partiamo subito col sacro. Yes. After the iliac bone, we will go on the sacrum. Relax, don't help me. Ok, more relaxed. Yes. Drop your legs, lascia cadere le gambe giù senza problemi. Brava. Perfetto. Good. Hai sentito che c'era comunque un blocco ma diversissimo come sensazione dall'altro. Questo ho sentito molto meno. Infatti. Più leggero. Più leggero. Esatto. Bene, procediamo. Pancia in giù. Allora Edoardo, prepara l'apertura dei solchi sacrali. Let's release the sacroiliac iliac ligaments, ok? It's comfortable for you, Eduardo? Yes. Okay. Okay. For me it's okay. Let's check a moment. Bea, can you check a moment the bases of the sacrum? Just a little test, pressure test. Okay, there is no torsion, just a rotation. Okay. You can go. Put a little, an important torque and fulcrum and we go ahead. Good. Fair enough. Tutto bene? Perfetto. Era un pochino forte, eh? It's a powerful technique, but we need to release all the sacrum ligaments and the iliac joint need to be free. So it's released. I think it's enough. Good. Questo è importante perché dobbiamo sbloccare l'osso sacro che è completamente bloccato all'interno della articolazione sacroiliaca con i legamenti che vanno purtroppo in tensione totale. Spesso nei pazienti poi anche un po' più grandi vanno a calcificarsi, quindi è importante sbloccare subito. Molto bene. Allora, già che ci siamo, controlliamo un attimo anche il resto. Grazie Edoardo, perfetto. Più tardi con Edoardo rilassa, brava. Con Edoardo farei tutta la parte adesso di allungamento muscolare e ti spiegherà anche lui gli esercizi, magari un piccolo esercizio che potresti fare a fine giornata. Perfetto. Quello che io faccio fare sempre, sai, di flessione. There is a very good
stretching exercise, a bending exercise, very good to use after a long day of work. Ok. Gira la testa dall'altra parte. Senti, di solito giù le braccia rilassata, mi dicevi che ogni tanto morbida, senti comunque un po' di radiazione lungo la gamba, sempre sul lato interessato, Sì. quindi. Ok, ci mettiamo un piriforme per sciogliere. Perfetto. Sì, andiamo subito allora. Aspetta che controllo un attimo qua. Tutto bene? Tutto bene. E mi alzi un pochino il lettino, Edoardo, che intanto ci prepariamo. Rilassati, brava. Morbida. Perfetto, passiamo di qua. Morbida, morbida. Morbida, morbida. Perfetto, può andare. Allora, pancia in su. Facciamo un attimo un piccolo approccio, Denise, sul muscolo piriforme. Vieni. Piriformis. Andiamo sul piriformis muscle. Presa da Dio. Pronti? Ok. Bene, e ci interessa questo, quindi possiamo farlo anche da qua, lo facciamo. Procedi. Ok. Non c'è scrocchio, ci sono elementi muscolari. Può andare più basso? Va benissimo. Ok. This is important for the sciatic pain, so we will stretch the muscle. Piriformis muscle is very important and famous muscle. We need to stretch because the stiffness can make a compression of the sciatic nerve, so it's very important to release the muscle. Si sente un pochino? Indica col dito. Ecco, proprio lui, perfetto. You can point the pain and yes, it's molto bene. Tira. Tu respira. Try to breathe, relax. Yes. More you release the muscle and less pain you will feel. So. C'è dolore inguinale? Poco. Allora riduci un pochino la flessione. No. Riduci leggermente la flessione, ce ne andiamo un pochino più da questo lato. Prova un po'. Diminuisce? Sì. Ok, andiamo. Perfetto. Continuiamo ancora un pochino, eh? Supporting? Sì. Ok, try to resist. It's a powerful and painful technique. So we need to resist. Sento che tira, ma che comunque mi dà sollievo dopo un po'. Esatto. It's painful, but it's a wellness feeling, so it's good. It's good for our health. We gain important benefits from this technique. Okay. Ok. Thank you, Eduardo. I need the help of Eduardo because I'm too old to do this kind of squat. Perfetto. Ma io sono troppo vecchio per fare queste cose, ho bisogno di Edoardo, grazie Eddie, non ci fossi tu. Bene, stiamo andando molto bene, io direi di fare un piccolo controllo. Allora, lasciamo stare per il momento la parte della mandibola, voglio fare prima il controllo che abbiamo detto con l'RX. Porto, sì. Sì, e poi procederemo anche in seconda battuta. Poi ho bisogno però di fare un'altra cosina. Tieni un secondino, Eddie, che ci muoviamo sulla cervicale, tu rilassati, no, tranquillo, siamo alla fase finale proprio. Tutto è andato bene, voglio solo controllare un attimo questa parte, probabilmente ho bisogno di una tecnica da seduto, sì. Però vediamo La un attimo. sento molto meglio, eh? Sì, è già andato bene, Sì. perché il blocco era questo. Infatti l'ho E sentito. abbiamo anche faticato per farlo. Sì. This was a real stopped area on the cervical. Obviously you feel a very released condition now, but it's an important relief too. But we need to do something more. Relax. Okay, perfect. One more. Relax. Okay, don't help me. More relax. Yes. Perfect. Bisogno di una tecnica da seduto su uno shift.
Yes, yes, we need a little occiput shift. So, sit on this side, vieni seduta. Dobbiamo fare un piccolo scivolamento occipitale, si dice. Ho detto così fa paura, invece è una tecnica più semplice, per quanto ovviamente sempre delicata. Sì, comincia a rilassarsi. Allora, tu lasciati cadere come se avessi una sedia. Resta rilassatissima. Ok. Ci siamo. Lascia fare a me, eh. Morbida, morbida. Devo andare una sulla prima cervicale e l'altra sull'occipite. Lasciati cadere. The treatment will be on a shift on the first cervical vertebra and the C1 and the occiput. Relax, don't help me. More relaxed. Good. Relax. Perfect. Very good. Ci siamo? Fortino, eh? L'ho sentito. Si è sentita. Un attimo, allora riprenditi un attimo perché capisco che è stata importante. It's a powerful technique, so let's wait a moment to recover. Where it is, ok, lasciati cadere, benissimo, vado io sul punto di contatto, tu non ti preoccupare, è facilissimo, ci penso io, brava, morbida, morbida, senza paura, perfetto, brava, fatto, ci siamo? Perfetto. Quest'ultimo era un po' più scioccante. Allora, è andato tutto alla grande, adesso puoi fare dei movimenti sulla cervicale, di mi tiri su piano piano il lettino. Facciamo dei movimenti di rotazione cervicale così vediamo come è andata e poi invece mettendoti in piedi mi devi dire se tu questa parte la senti molto bloccata e dolorante o molto leggera. It's very important now to check the range of motion of the cervical, so the neck. If you have a good rotation, improve the rotation, if you increase the rotation, and it's very important to check if we feel some pain on the lumbar area or an important relief. So, let's check. Facci sapere come senti la sensazione. Immediata, eh? Blocco e dolore o leggerezza? Leggerezza. Grande leggerezza. Sì. Ok, fai pure una piccola Come passeggiatina. si fosse sbloccato qualcosa. Mhm. La sensazione dell'elettricità che dicevi? Sì, no, non c'è. Ok. La sensazione invece del camminare, dell'anca? No, non provo dolore. Ok. Prima sì, quando Mhm. camminavo anche scendere da casa subito Ok. mi faceva male. Senti molto libera la zona. Sì. Ok, it's an important relief. It's a good feeling of freedom in the Yes, it's perfect. in the joint. Iliac bone, hip and lumbar. And what about the neck? Puoi anche forzare un po', eh? Libero? Perché il problema grosso te lo sentivi tu? Esatto. Questa zona qua era quella che abbiamo trovato anche noi un Non pochino riuscivo a più. fare così prima. Ok. Edoardo, grazie anche a te. Thanks Edoardo. I think the result was good. Thanks Denise. Let's say goodbye to our friends. Bye bye. Bye bye. Thank you Bye for bye. watching.